Salve, sono Enrico Gabrielli di Facilitazione Agroecologica Regionali Mobili. I file di Blender Mountainside Agroforestry Design ti supportano nel design agroforestale, interpretando la morfologia del terreno, ed è possibile applicare anche il keyline design. I Geometry Nodes di Blender consentono di progettare in maniera veloce e precisa in real time. Il file Blender è stato testato alla versione 4.3. Gli oggetti principali sono un oggetto design costituito da un vertice e da un oggetto Digital Terrain Model di esempio. L'oggetto Digital Terrain Model è duplicato in un oggetto con un Geometry Nodes per la visualizzazione delle curve di livello agli intervalli da noi desiderati. I Geometry Nodes applicati in real time sull'oggetto design sono diversi. Il primo è un semplice Drip Vertex che appoggia il vertice sul DTM. I Geometry Nodes successivi sono chiamati Alignment e creano dei segmenti di lunghezza e pendenza definiti. E anche direzione definita. E anche iterazione dello stesso segmento. Possono essere aggiunti in successione e il calcolo avviene a partire dall'ultimo vertice definito per creare linee di lunghezza definite con pendenze diverse e direzioni stabilite. I Geometry Nodes Alignment to Nodes semplifica il risultato in una curva. Il modificatore Parallel crea vere parallele sull'asse XY, non semplicemente duplicati in array. In un certo numero di duplicati nelle due direzioni, due sensi. Il successivo drape riporta le parallele così create sul DTM, appoggiandole secondo la precisione definita da resolution DTM. Con i Geometry Nodes Clip si taglia il risultato delle curve parallele
create sui bordi di un campo che normalmente è un poligono shapefile, come in questo caso, importato con Blender GIS. Il Geometry Nodes Precise Point Resample definisce un ricampionamento preciso aggiungendo degli attributi di verifica. Il ricampionamento inizia da 0 da un capo di ogni curva. Con reverse si cambia il capo da cui inizia il ricampionamento. Facciamo un esempio con 2 metri di ricampionamento. Si creeranno per la curva 0, che è la nostra curva originale, questa, esattamente 34 punti, da 0 a 33, e al netto di millimetri di errore, normale per i calcoli in virgola mobile, rimarrà uno spazio da 66 a 67,662, cioè circa 1,7 metri non ricampionato. A partire da esattamente 0. I Geometry Nodes Slope calcola e aggiunge come attributo all'oggetto le pendenze percentuali. Slope è la pendenza direzionale, mentre invece Slope Transfer è la pendenza trasversale, calcolata perpendicolarmente ad ogni punto per un passo di larghezza da definire in base al passo del mezzo utilizzato tra i filari per verificare il rischio di ribaltamento. Le pendenze sono calcolate per ogni punto su una media di un numero di punti definito, in quanto il ricampionamento può essere definito a valori bassi, come in questo caso a 0,1 metri. Il file presenta step di 20 punti, che significano 2 metri con ricampionamento di 0,1 metri, ma ovviamente potete scegliere valori diversi, sperimentate. Il Precise Point Sample, la Distance Meter, deve essere il minimo comune denominatore utilizzato nelle distanze tra gli alberi nel pattern agroforestale, quindi normalmente è un valore basso, perché se noi abbiamo dei pattern agroforestali contro le piante, ad esempio 0,5 metri o 0,7, siamo obbligati a usare uno 0,1. I valori di slope possono essere visualizzati con un altro Geometry Nodes in modalità molto leggera anche su vecchi computer senza bisogno di usare il rendering. Cell Slope, ovvero selezione pendenza, consente di visualizzare i segmenti con pendenza direzionale e o trasversale sotto certi valori, anche facendo controlli su singole curve spuntando Cell Curve. Infine,
non applicando set slope per avere le curve intere, possiamo applicare i Geometry Nodes Pattern Agroforestry, che permette di definire un pattern con 4 tipi di piante denominate 1, 2, 3, 4, che compaiono negli attributi per gruppi con numero di piante e distanze tra le piante ed i gruppi. In questo caso abbiamo 3 piante, 1 a distanza l'una di 1 metro, infatti si trova a 0, 1, 2 metri, 3 piante. Poi abbiamo il gruppo 2, sono ogni 2 metri, 2 piante. Questa sono 2,5 e 4,5 e tra il gruppo 1 e il gruppo 2 ci sono 0,5 metri, tra 2 e 2,5. E questo ciclo continua ogni volta che finisce. Il risultato dei punti o anche dei segmenti può essere esportato con Blender GIS. Nella pagina Gumroad trovate un link ad un repository di Blender GIS con una versione dell'operatore di esportazione dell'oggetto verso shapefile che esporta anche gli attributi, che la versione originale di Blender GIS non ha. Seguite le guide per imparare a usare Blender GIS. Una volta appreso, potrete quindi esportare i vostri dati e importarli, visualizzarli in un GIS. E avrete i dati con tutti gli attributi, con la possibilità di fare delle carte tematiche. Per utilizzare il file con i propri modelli digitali del terreno è necessario fare un clean georef con N andando su quello che è il pannello laterale. In view trovate in fondo GeoScene, Scene Georeferencing, c'è una X, Clear Georef. Potete cancellare i vostri campi, DTM e Field, il vostro punto rimarrà e dovete riapplicare il nuovo DTM che importate nei Geometry Nodes, quindi importate
e avrete di nuovo punti esportati esattamente nella posizione in cui si trovano. Ovviamente il tutto è sempre real time, quindi andando a spostare il punto di inizio del design andiamo a selezionare diversamente e ovviamente avremo anche un'esportazione che cambia, come vediamo qui. Ovviamente qua prima che Classify non è e spero che il lavoro fatto sia utile. Grazie e arrivederci.